Il brivido più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno. Una mano gingilla tra i riccioli, accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus. Ed io ti guardo premere per un attimo più lungo. Ti voglio sdraiata un notte. Una mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo. A volte un sorriso verma del tutto il tempo. Ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva. Un attimo e più già mostri. Ha vinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, Vincente è la passione. E tu mi inviterai al brivido più lungo. A volte, stavolta,